solo il meglio per voi amici miei siete basti dei tessuti più ricchi e raffinati ho anche qualche accessorio magari non li reputate utili ma vedrete l'aria è suonata per quei cani maledetti marrani aspettate guardate che perizia non se ne trovano dei migliori credetevi grazie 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 buonasera signore Non ho nemmeno visto arrivare Ma è colpa tua, disgraziato Ce l'hai fatta Marco è su una barca appena all'arco A momenti terrò un discorso Nell'attesa sfrutta le mie ragazze Muoviti insieme a loro per non farti notare Ti vedi facili in giro per strada Tutti a me devono cantare E basta Trovatelo Sarebbe una follia Fuggite Dovete andare Le guardie le hanno scoperte Sarà divertente Tanto piace Sarà un re indimenticato Signore e signori Ecco a voi Il venerabile Doge di Venezia Benvenuti amici miei Al più straordinario evento mondano dell'anno In pace o in guerra In abbondanza o in carestia Nulla può privare Venezia del suo carnevale Non lascerà la barca Toccherà andare E lo sconsiglio Di scoprire me lo sono E allora mi farò strada con la foto Aspetta Non potrei stare a casa No È troppo presto Non sono pronto Difficile esserlo Che la morte non sia crudele E le qui escate in pace Il diavolo è in piazza Anche ancora un grande Travolo dove è finito Ho rimedi tradizionali e medicamenti giunti dall'Arabia Che ne dite di provare voi Oggi orgogliosi cittadini della Repubblica Dobbiamo agire insieme Scovare questo folle E ucciderlo A tutti i cittadini della Serenissima Repubblica A causa del gran numero di incidenti e legamenti nel Canal Grande Un decreto in vigore da subito Vieta a chi governa le barche Di bere oltre misura Buonasera Dobbiamo trovare questa bestia E scannarla È più vile di una sè Cittadini Naufragio Da San Pellegrino Cavazzi Ho deciso quel che c'è È più vile di una sè Ottimi signori, i migliori artisti della Gilla, il consiglio ha saggiamente approvato la riapertura dei commerci con le città costiere degli stati barbareschi, è stato siglato un nuovo accordo con il Bay per garantire la vostra sicurezza. Ottimo lavoro, che spettacolo, che spettacolo, un vero eroe. Devi essere esausto, vieni, riposati. Ah, il salvatore di Venezia. Che cosa posso dire? Forse ho sbagliato a dubitare fin da subito. Ora vediamo il mosaico di comporsi. Su, adesso basta. È stato un lavoro faticoso e ora il tuo corpo stanco ha bisogno di conforto, lo sento. Sorella mia, soffro tanto da aver bisogno di un conforto davvero molto generoso. Beh, sei nel posto giusto. Ragazze! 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 Grazie.